Sei bruttissima Col broncio e gli occhi bassi sei bruttissima Non morderti le labbra come fai Cosa sei così? Non uccidermi In fondo è tutta colpa della musica Se ho perso un po' di tempo insieme a lei Cosa sei? Amore Sei bellissima Le gambe fra le braccia E gli occhi perfidi